Dimmi la verità, non sei sempre sincero. Il 91% delle persone mente abitualmente, sia a casa che al lavoro. Tutti i giorni, più volte al giorno. Rientri sicuramente fra questi. Non mentirmi. E fai benissimo, perché la tua vita senza le menzogne si trasformerebbe in una catastrofe. Ora scoprirai il motivo, ma anche come smascherare le bugie altrui e nascondere le tue. Ti svelerò 6 segni rivelatori e 2 curiosità. Sono Maddalena e tu sei su Adamas Carisma per Tutti, il canale giusto per imparare ad ottenere tutto ciò che vuoi. Iscriviti subito al canale e clicca sulla campanellina per non perdere video che pubblicherò ogni lunedì e venerdì alle 13. Dire sempre la verità a tutti, senza filtri, con le esatte parole che ci passano per la mente. Sarebbe una catastrofe! Ti troveresti presto senza relazioni sociali e magari anche senza lavoro. Perché ammettiamolo, non è sempre piacevole ed educato quello che pensiamo realmente. Le piccole bugie sono utili, direi indispensabili, perché ti permettono di mantenere buoni rapporti e relazioni con le altre persone. In fondo, nella maggior parte dei casi, sono bugie innocenti, sono innocue, ti rendono solo più diplomatico. Diciamo che sei il cosiddetto bugiardo sociale, così ti metto la coscienza a posto. Quando mentiamo, però, quasi sempre il linguaggio del corpo ci tradisce. Quindi sarà meglio conoscere molto bene i segni rivelatori, così che tu possa notarli negli altri e anche riuscire a reprimere i tuoi. Come sempre interviene l'amigdala. Ti lascio il link del video in info box. Anche se magari siamo molto abili a mentire con le parole, non lo siamo altrettanto con il linguaggio del corpo. Ci tradisce. Hai presente le 3 scimmiette? Non vedo, non sento, non parlo. Sono i 3 gesti di avvicinamento delle mani al viso che raggruppano tutti i gesti ingannatori. I tuoi ovviamente non sono così palesi, altrimenti ti scoprirebbero sempre tutti. I bambini piccoli però, che sono molto più facili da leggere perché presentano ancora dei gesti molto rudimentali, a volte li usano apertamente. Quando mentono spesso si portano le mani alla bocca. Quando vedono qualcosa che li spaventa o li infastidisce, si coprono gli occhi. E se non vogliono ascoltare qualcosa si tappano le orecchie. Con il trascorrere del tempo i gesti si affinano, diventano molto più veloci e sicuramente meno palesi. Però la matrice rimane sempre questa. Quando si dice il falso, la mente inconscia manda degli impulsi nervosi che ci fanno compiere dei gesti che sono molto in discordanza con le nostre parole. Chi è abile ad ingannare usa tendenzialmente 2 strategie. O impara ad usare a comando i gesti appropriati, oppure limita al minimo qualsiasi tipo di gesto in modo da non farsi scoprire. Nel secondo caso, l'impresa è resa un pochino più facile se si può nascondere meno parte del corpo, ad esempio la parte inferiore stando dietro ad un tavolo, anche perché la parte inferiore è più complicata da gestire e rivela moltissimo di noi. Ti spiegherò tutto questo in un altro video. Iscriviti subito al canale per non perderlo. Non a caso, durante gli interrogatori, molto spesso il soggetto viene fatto sedere in mezzo a una stanza senza nulla che possa nasconderlo, sia per metterlo a disagio che per osservare al meglio l'interezza del suo corpo. Ovviamente, essendo a disagio, il linguaggio del corpo sarà molto più solleticato. Indubbiamente è molto più facile mentire al cellulare o tramite messaggi, quindi se proprio devi farlo, ti consiglio questo modo. Quando non dici la verità, la mente inconscia ordina alla mano di coprire la bocca per bloccare le falsità. Ovviamente non sarà un gesto così palese come nel caso delle 3 scimmiette. Potrebbero essere alcune dita che la sfiorano impercettibilmente, o uno solo che sfiora un labbro, o un pugno che passa di sfuggita, che talvolta viene mascherato da un colpo di tosse. Può avvenire magari stando appoggiati ad un tavolo con un gomito, così da renderlo ancora meno evidente. Un altro video sarà tutto incentrato sui microgesti che riguardano la zona della bocca. A volte camuffato ancora di più perché la mano non si ferma alla bocca, ma va verso il naso. Anche qui potrebbe essere rapidissimo e quasi impercettibile, oppure sostituito da piccoli e veloci sfregamenti. Comunque il significato non cambia. Una curiosità. Esiste l'effetto Pinocchio.
Quando si mente, aumenta la pressione sanguigna e l'afflusso va verso il naso che così prude. Ecco perché a volte lo si gratta mentre si mente. Presta attenzione. Un video a parte sarà dedicato ai segnali di fastidio, perplessità e rifiuto che riguardano il naso. La scimmietta copre gli occhi quando non vuole vedere qualcosa, e lo stesso fanno i bambini. Quando invece un adulto vuole evitare qualcosa che lo infastidisce, si sfrega l'occhio. È un'evoluzione del gesto che lo rende meno palese. Spesso è un tentativo dell'amigdala di non far guardare la persona a cui si sta mentendo. In genere le donne si sfregano la parte inferiore dell'occhio con un gesto impercettibile che non desta sospetti. Spesso sia uomini che donne associano questi gesti con uno sguardo rivolto altrove. Ma la scimmietta si tappa anche le orecchie come i bambini. Gli adulti si sfregano l'orecchio. Può essere sia il padiglione che il lobo. Oppure solo avvicinarsi in prossimità dell'orecchio, impercettibilmente, senza arrivarci. Alcuni possono anche tirarsi il lobo. Sono gesti che tendenzialmente vengono compiuti in due situazioni. O quando non si vorrebbero ascoltare le falsità che si stanno pronunciando, perché ci si vergogna o comunque ci si sente in imbarazzo, oppure quando si sente dire qualcosa all'interlocutore che inconsciamente percepiamo come falso. A volte può significare anche che si è ascoltato abbastanza e si vorrebbe intervenire. Sono gesti che comunque denotano anche ansia. Per interpretarli correttamente, però, devi metterli in relazione con il resto dei gesti del linguaggio del corpo. In un video ti spiegherò esattamente come riuscire a fare questa cosa. Tu quale gesto compi più spesso? Scrivimelo nei commenti. Inizia a prestare attenzione a questi piccoli gesti comuni mentre parli con qualcuno. Se ti accorgi di farli, cerca di reprimerli, perché comunque potrebbero tradirti. E se li noti negli altri, presta attenzione, perché forse ti stanno mentendo. C'è un altro gesto che si compie in prossimità dell'orecchio. Se l'indice della mano dominante va a grattare il collo, si può vincere incertezza. Ma eccoti il gesto più rivelatore di chi mente. Presta la massima attenzione se lo vedi. Scostarsi il colletto della camicia. Una curiosità. C'è una spiegazione fisiologica a questo. Chi dichiara il falso e teme di non essere creduto ha un aumento della pressione sanguigna, che porta formicolio nei tessuti del collo, che oltretutto inizia anche a sudare. Ecco perché cerca conforto scostandosi il colletto. Stai allerta quando vedi questo gesto. Un altro video sarà dedicato ad altri gesti di avvicinamento delle mani al volto. Ora no, perché non voglio crearti troppa confusione. Iscriviti subito al canale per non perderlo. E scrivimi nei commenti se impari a notare meglio tutti questi indizi. Adamas diventa come un diamante, brillante, prezioso e invincibile.